Scusa, puoi fermarti che mi vien da vomitare? Giacomo! Giacomino! Giacomo! Giacomino! Ma dove cacchio è finito? Ecco, lo sapevo! Avrà fatto l'insano gesto! Ma che insano gesto? Non si vede neanche! Ora me lo immagino tutto spappolato con le mosche che gli girano intorno! L'amore dà, l'amore toglie! Dai! Allora, dobbiamo star qua una vita! Sbrigati! Ma porca miseria, porca miseria, porca miseria! Qui la roccia è tutta franabile! Casomai sarà friabile, non franabile! Comunque frana, non è che fria! Allora! Ma porca miseria! Adesso non posso né scendere né salire! Né scendere né salire! Né scendere né salire! E rimango qua! Dai, metti il piede là, a forma di vertebra di moffetta, dai! Avanti, dimmi come hai fatto una moffetta! Ho detto vertebra è dentro, non si vede! Forse ho trovato un buco! Speriamo che non sia il culo della moffetta, guarda! Eccolo lì! Giacomino! Per favore dai, lasciatemi in pace, non è che mi dovete stare sempre addosso, dai! Sei ferito! E ti sei messo a scalare la montagna! Ma se c'è il sentiero, che montagna! Guarda che il sentiero non è sinonimo di sicurezza, eh! Metti che sdruccioli! Metti che prendi in testa una tegola! Una tegola! Qui! In mezzo all'Oceano indiano!